Elogio della fragilità. Fragili come il volto del mattino. Rami, parti di piccoli arbusti, minuscoli fiori, si sovrappongono perdendo totalmente la loro direzione spaziale e diventano parte di un'unica placenta sottile e trasparente. A tal punto che diventa pressoché impossibile identificarne la specie o anche solo la categoria. A quel punto l'essere vegetale diventa più genericamente una entità biologica e materia organica ed un totem spirituale. Difficile connotare l'oggetto raffigurato nella categoria delle sole piante, in quanto potrebbe essere più genericamente qualificabile come unione di cellule, molecole, materia. La materia raffigurata si è trasformata ed aleggia in quello stadio delicato e provvisorio dello stato di passaggio, dell'essere per non essere. Un vegetale che è spirito e pensiero. Questa, la fragilità a cui si allude, la delicatezza dell'essere che sta mutando, che è in transizione. Nella mutazione tutti gli esseri viventi vivono un preciso momento di fragilità, abbandonano uno stato per ritrovarsi in un altro. Maneggiare con cura per rispettare i tempi e la condizione, per non perdere l'intima ed assoluta bellezza.